Giulietta, tua madre sta venendo qui da te. William Shakespeare scelse di ambientare una delle sue opere più celebri nella città di Verona, tanto che la storia tragica dei due giovani amanti rimane ancora oggi l'emblema dell'eterno amore. Marito, io devo avere tue notizie tutti i giorni, ogni ora. Perché le Una ore suggestione, una magia, quella del balcone di Giulietta, che sanno ancora oggi emozionare e ammaliare gli innamorati che in Verona eleggono una meta romantica per i loro viaggi, anche nel giorno di San Valentino dedicato agli innamorati di tutte le età. Dalla Piazza delle Erbe alle Arche Scaligere, monumenti funerari gotici della famiglia della Scala. Immancabile la sosta alla casa di Giulietta per arrivare poi a Castelvecchio in una passeggiata fino al Ponte Scaligero. Un aperitivo in Piazza Bra, passando per la strada dello shopping in via Mazzini, mentre lo sguardo spazia verso l'Arena Romana, tempio della lirica e degli spettacoli all'aperto. Questi i luoghi della Verona cosiddetta turistica, tradizionale meta di chi si ferma soltanto un giorno o poco più. Ma Verona non è solo questa, e la riscoperta dei luoghi meno noti per un pubblico che voglia veramente gustare la città passa attraverso un progetto nuovo, sostenuto da Banca di Verona in collaborazione con l'associazione Arteo, aperto a soci e clienti della BCC e a tutti i residenti di Verona e provincia. Non è un progetto che vuole semplicemente valorizzare beni artistici che già di per sé potrebbe valerne la pena, ma vuole dare anche una lettura legata ai fatti della vita dei beni artistici che abbiamo. E sicuramente questa lettura poi vuole andare anche a riscoprire quelle profonde radici nell'arte cristiana che ha permeato per tanti secoli la nostra storia, la nostra città. Un ciclo di conferenze a tema, una al mese da gennaio a maggio, per parlare di bellezza e di capolavori artistici, soprattutto quelli nascosti che vanno valorizzati, spiegati, assaporati. Ma come scelta del progetto Arteo vogliamo proprio valorizzare dei gioielli di arte cristiana che fanno parte della nostra eredità, anzi diremo più, che custodiscono la nostra identità, valorizzando un approccio che sia da un lato qualificato dal punto di vista storico-artistico. Per questo nostra collaboratrice, la professoressa Esther Brunet, dà tutta la sua collaborazione in questo senso. D'altra parte che sappiamo mettere in luce quegli aspetti teologici, biblici, spirituali, che hanno caratterizzato la nascita e lo scopo di queste opere, che non sono nate per essere state messe nei musei, ma sono nate per coltivare la fede del popolo di Dio. Il battistero di San Giovanni in Fonte, la chiesa di San Luca, la chiesa degli Scalzi e la chiesa parrocchiale del Sacro Cuore, dove sono conservate le 12 formelle in bassorilievo in marmo bianco di Carrara della Via Crucis, opera dello scultore veronese Novello Finotti. Un'opera non solo bella da un punto di vista estetico, ma bella per come è ispirata, per come ti avvicina, insomma, no, alla storia religiosa, ma diciamo anche pure al mistero.